Bari ricorda la strage di Capaci a distanza di 27 anni e lo fa con l'intitolazione di un giardino tra Largo 2 Giugno e Via della Resistenza in memoria di Francesca Morvillo. Nel mese delle commemorazioni, tra l'altro, ci sono una serie di iniziative. Questo è importante perché si è voluto dedicare anche un luogo importante di convivenza e condivisione della città di Bari a una persona importante che ho condiviso e anche, diciamo, costituisce un momento essenziale di una svolta nella politica e nel vivere civile di questa nazione. Credo che noi, anche come Polizia Locale, tutte le forze di polizia e forze dell'ordine qui presenti oggi, siamo per attestare quello che è stata Francesca Morvillo e rappresenta ancora oggi per lo Stato italiano. Dedichiamo questo giardino a Francesca Morvillo, un magistrato che ha dedicato la propria vita ai principi della legalità, della giustizia, della libertà, della democrazia, che sono i principi fondatori della nostra Carta Costituzionale. Francesca Morvillo ha perso la vita insieme a Giovanni Falcone, il marito, insieme agli uomini della scorta, e non ha mai voluto abbandonare, nonostante il pericolo di vita che conoscevano, non ha mai voluto abbandonare né il marito né il luogo in cui hanno vissuto, la Sicilia. Ha ricevuto un premio, una medaglia d'oro al valore civile, oggi la ricordiamo come magistrato e spero che i bambini, entrando all'interno di questo giardino, si possano chiedere chi era Francesca Morvillo, un magistrato legato al proprio paese, che ha perso la vita per il proprio paese, e spero che anche attraverso questa targa i bambini possano conoscere la storia recente del paese. Subito dopo, il sindaco ha deposto una corona d'alloro ai piedi della targa stradale in via Borsellino e Falcone.